Carissimi telespettatori, benvenuti alla 61esima puntata. E' una puntata questa dedicata a Maria, la mamma di tutte le mamme dei crotonesi e dei paesi circostanti. Una mamma che dà consolazione, che dà conforto, che dà speranza, che dà fede. Ci protegge e ci sorregge dall'assù. Come primo momento di devozione reciterò una mia poesia che riguarda sia la nostra Madonna venerata e sia Santa Rita che verrà, appunto, celebrata il 22 di maggio. Ho domandato la rosa perché pia in tuo giardino senza averci andato alcuna cosa. Pensi che anche uno sparruito semino, i caccia o i nazaretti, tu lo sei tabulato dove me. Per chi sa, casugno letto, si idrà con misericordia, ci si mia. La rosa mal ricorda Santa Rita, e pura Santissima Vergine Maria, che sperronza un amore per ogni vita, e come si ricorda il rosario tra preghe e cruce. Ma sa che dopo c'è? Un doce da preghiera ammanta bene e preghe, più davvero. Non si può parlare del mese di maggio di Maria se non si parla e non ci si riferisce a Capo Colonda. Capo Colonda, ho cercato la tua voce antica tra il dolce spirale del tuo vento e le onde merlate del perlaceo mare. Ti ho cercato tra le macchie vetuste delle sempre verdastre lussureggiante colline che sorridono splendenti verso il Tempio Sacro di Era. Ti ho cercato tra i boschi sacri ad Apollo, mentore divino del profeta di Sam, cultore di tutti i saperi, calati in una croton dove la scienza medica e filosofica di Alchemione da tempo aveva già la sua casa. Ti ho cercato nei culti di fede diversa ma mai interrotti nei templi divini di quei mistici tempi. Ti ho cercato nell'agorà su soltanti di discorsi passati ma mai trascorsi di un vate, il vate dei saperi, il vate dei misteri, il vate dei pensieri, chiusi in uno scrigno la scuola pitagorica che da lui prende il suo nome, fucina di fertile menti che danno linfa vitale alle poliedriche scienze di ieri, di oggi, di sempre. ho cercato la tua luce, il tuo sole, la tua luna tra le stelle, sfere su sfere palpitante di inquiline di un cosmo spartito di nome sublime, di note eccellente, di note e celestiale, armoniose, sempiterne, tra soffi vitali inanime erranti, seme profonde e fecondi, fecondi per cuori oranti. E com'è dolce ristorare l'anima con quelle sinfonie vergate d'umori diversi, traversi aulici di mille e mille poeti tra le tele di aurore e tramonti, tele su tele su tavolozze rosse, grigiasce, grigie, azzurrine, sapientemente disegnate dalla più eterea mano sublime di una pittrice che si chiama Natura. Ti cerco tra le tele di Zeus che ripinge Venere con la bellezza celestiale delle donne della Magna Grecia, delle donne figlie di una Croton bella, tra le più belle perle dello Ionio. Ti ho cercata tra gli incroci dei rivi, madri nutrici di fertili campi, di giardini fioriti in un clima divino, un Eden celestiale, ancestrale che rigenera anime, cuori e mente. Di chi? Dalle prime ere a quelle di oggi vi ha sempre dimorato. Ti ho cercata tra le dune di menti sopite, tra le oranti utopie imperenne sala d'attesa. Ti ho cercata e ti cerco ancora nelle sublime armonie in un universo di suoni fuggenti, accarrezzevoli, melodiosi, sereni, gioiosi, soari. Ti ho cercata e non smetterò mai di cercarti finché nella mia anima espirerà l'ultimo soffio di vita. tra il desio degli occhi miei, la speranza di una fulgida risurrezione in un soffio testardo, di un fluire antico, una risorgente pandarei da custodire per rinnovare il dolce aprirsi alla memoria, da trasmettere ad una posterità, finalmente annalante, di un che, motore primo di una paidea, di una humanitas, madre del trofeo, maestro del puerile educare, di un che, coniugante i di dei fasti, i di della crotoniete, essenza di un'alterità cogente, incubata, nel di che è presente, per donare ai diri del futuro un di prospero di tutte le prosperità. è come non aprirsi a questo mese a preghiera della sera. Mi colpo con Dio, con Marco e con Mattia, con Santo Luca e Santo Ianno. un signor mi fa compagnia con Maria che è per la via e lo Spirito Santo è dentro a mia e Cristo mi accompagna stasera, stasera, può morire senza luce né cannila, mi accompagna più stanotte, può morire la morte, mi accompagna più domani, può fare peccato mortale, mi accompagna più eterno, può dire interrompere un perno e dite così Dio mi va in questa camera già mia, con Gesù Cristo mi colpo, con Gesù Cristo mi levo, Sant'Anna mia nonna, Madonna mia mamma, l'angelo mi soffrate, tutto con me, per una buona vigilia, faccio la croce e mi vinto a dormire. Madonna del Capo è una poesia scritta da me più di 50 anni fa. Quando venne a mai geniciura adorosa, no ducce si spanna per la campagna, lucide in tucele l'umero e curioso, ero canti la cedra sa festa accompagna. E allora la Madonna del Capo si prepara il atare a una gulia incamata, una gulia scelosa, in taggiazza, casilinche a parapara per accompagnare la prima casa agroliosa. E nascendo la chiesa come te, marocoro, il gente che ha una ruta, i fidi e amore tra preghiere, vattimane, luce e decore, per tutta la nottata che ranna spelata, i cucinici si sperunzano come mesura e netto, altrimenti che sono i musicanti, c'è che sta davanti e c'è che sta da rete, tra canti, inni, speranze e canti. E in cignia così, una longa nottata, tra tante e proprio tante tripudie e giravote, quante gente frustere, si sorricote e di ciò si ingrossa l'anno spelata. E passo dopo passo stiglia e luna l'accompagnano sino allo cimetero dove c'è su i vecchi pellegrini c'è nella ossa che li capregono per noi pure che so dentro la fossa. Dopi saluti alle morte che sono sempre vive, in tuo corico ci ha voluto davvero tanto bene ci spartano i carrioli e ci vanno per si rive l'antica croton che ha tanta fama in tuo mondo tena. Mio in gente che prego e prego pagare preziosa madonna anche uno c'è che dito che te prego se ne fregaz e vanno proprio verso la colonna e chi ricatenano in tuo coro sa mamma una mamma di tutti i cuccioli scavano alla gesicera e dal reto quattro nessuno sa mamma per donare pura pedra se ci fosse veramente necessità e ne certuna un mare d'oro si colura e a chi non viene proprio a burra questa cioè il tuo piccolo e ranno a pigna non si scuola ma madonna non lascia mai nessuna pere è lesta proprio lesta di una comporta grazie e consolazione ognuno di noi lo sa che ci vuole saldare contato sorte per quanto può la propria connessione anche una catenina più grazie le cose ricevute e dopo la chiana tanto incamata i fedeli vanno a sentire la messa una giovane vera e buona acconsata con devoluzione si caccia per tenersi si taglia anche una ciocchi capire che serva per legare una nera che teniva ammucciato su tititire e c'è donata la madonna sul regalo vero la gente rapa la cista buona acconsata sub a terra i verde vestuta e mancia una frittata i rova è so passata non salata i pipi e patate friute non bocchieri vieni e non espolata apita la madonna per tradizione o vieni una capasera come dicevo prima che è mutaggiata e una passata tra la colonna per digestione tanta gente si ne vota la casa appena o aspetta con pacienza lupostale e ancora i vedi con l'occhio lucido a demorare perché riguarda il cedro è normale caralena si ricoglie via mare io voglio una cosa madonna mia ti voglio cercare tu che sei a patrone di cotrone e di tutti i paesi vicino cotrone se una grazia ne pu fare ci pu dare in tuo cuore i tutti cotonesi l'annamore e fide per tutti i mesi inno popolare sul suolo di crotone sul bel suolo di crotone veglia un santo tutelare il cui nome ogni orde suona su per campi e in mezzo al mare da solgiamo a lui sia gloria che la fede ci recò di linar ogni orla storia come a noi Maria portò dell'errar non fia più pago dell'ignoto Dio non più di pure l'erreo opago egli adora il suo Gesù pellegrini dei lidi e leni alle italiche città col silveglia ne fu piena ogni loco ed ogni età nostra gente antica e pia della patria e padramò che dal capo a noi Maria quel retaggio ne lasciò tra le scure e i tormenti chiusi al fine l'estremo di non di ammartere la mente cadde sorse e poi morì se la femmina c'è il tempio guerra morte la città di Dionigi al chiede esempio forte intrepido farà grazie per l'ascolto e arrivederci alla prossima puntata per l'ascolto che Grazie a tutti.